Genesi 32, 26 E l'uomo disse, lasciami andare perché spunta l'alba. E Giacobbe, non ti lascerò andare prima che tu mi abbia benedetto. Giosuè 23, 8 Ma vi terrete stretti all'Eterno, il vostro Dio, come avete fatto fino ad oggi. Ripensavo a quanto è cambiata l'ambia bambina in questi mesi. I primi mesi, quando si svegliava di notte, urlava disperata per comunicare il suo bisogno di avere qualcuno vicino a sé, ma non era totalmente consapevole della differenza tra me e il papà, per cui le bastava che ci fosse qualcuno a tenerla stretta. Poi, crescendo, ha cominciato ad avere le sue preferenze. Di notte voleva solo la mamma, e con le manine cercava di toccarmi il viso, come a volermi dire «Ehi, ci sei, sei proprio tu!» Poi, a un anno circa, ha cominciato a prendermi il dito e a stringerlo forte. Tanto che appena la rimettevo addormentata nel lettino, non mi lasciava più la mano, e se la toglievo lei si svegliava. Ho capito quel versetto in cui Giacobbe dice al Signore «Non ti lascerò andare prima che tu mi abbia benedetto». E io, quando cerco il Signore per stare in sua presenza, come mi comporto? Grido a Lui nel cuore della notte per farlo correre da me? Cerco la sua faccia, provando a tastare con la mia mano finché capisco che è proprio Lui? Lo tengo stretto finché mi abbia benedetto? Mia figlia mi tiene stretta, e io vorrei tornare a letto al più presto, ma quella manina che stringe con tutte le sue forze fa dire al mio cuore «Sì, figlia mia, neanche io ti lascio andare». Amen Molti dicono «Chi ci farà vedere il bene, o Eterno, far risplendere la luce del tuo volto su di noi? Seguirete l'Eterno, il vostro Dio, Lui temerete, osserverete i Suoi comandamenti, ubbidirete alla Sua voce, lo servirete e rimarrete stretti a Lui. Non nascondermi il tuo volto, non reggettare con ieri il tuo servo, tu sei stato il mio aiuto, non lasciarmi e non abbandonarmi, o Dio della mia salvezza. Così sarò con te, io non ti lascerò e non ti abbandonerò. Il mio cuore mi dice da parte Tua, cercate il mio volto, io cerco il tuo volto, Signore. Amen Si io sono amato, si io sono amato, Si io sono amato, si io sono amato, si io sono amato. Grazie per la visione!